I tempi cambiano e anche la scuola si adegua, o almeno cerca di farlo. Il neo ministro all'istruzione del governo Monti, Francesco Profumo, sin dal suo insediamento e nonostante le critiche e soprattutto le perplessità di molti relativamente alle sue idee su come cambiare al meglio la scuola, ritenute troppo innovative, si è dato un input che sta cercando di perseguire. Semplificare e sburocratizzare i finanziamenti dei progetti di ricerca nella scuola italiana, snellire vecchi programmi scolastici e ampliare la proposta formativa di ciascun istituto scolastico per aiutare i giovani a inserirsi meglio nel mondo del lavoro, guardare alle altre realtà scolastiche europee per una scuola più innovativa e al passo coi tempi. Punti chiari che non lasciano campo alle incertezze e che evidenziano come il ministro sia intenzionato, cosa che già sta facendo, ad ascoltare le esigenze principalmente dei ragazzi, per poi pianificare interventi mirati. Servono innanzitutto docenti con età più vicine ai ragazzi, ha ribadito più volte il ministro Profumo, che tra l'altro ha anche annunciato in questi giorni un nuovo concorso per i professori per il prossimo autunno. Un fatto positivo, considerato che è dal 1999 che non ne viene bandito uno. Abbiamo incontrato la dirigente scolastica del Niccolò Gallo di Agrigento, Girolama Casà, perfettamente in linea con le nuove esigenze che ormai impone il mondo della scuola, prima fra tutte quella di offrire ai ragazzi un'offerta formativa ampliata da percorsi laboratoriali per la creazione di figure professionali più complete. Già ho trovato una scuola ben avviata, con tante proposte e un'offerta formativa ampliata da percorsi formativi con una didattica di tipo laboratoriale, che è quello che oggi i ragazzi ci chiedono. Un nuovo indirizzo in questa scuola. La scuola è istituto alberghiero, per cui la scuola, legata sempre al territorio, ha cercato un indirizzo proprio avviato dal 1° settembre che potesse offrire agli alunni un'opportunità di lavoro alla fine del percorso, proprio per questa difficoltà che hanno i ragazzi di inserimento nel mondo del lavoro. Per potersi inserire, chiaramente i ragazzi devono fare pratica di laboratorio, di cucina o di sala. Abbiamo subito fatto una convenzione con l'Hotel Dioscuri e i ragazzi già dal primo giorno riescono a fare cucina con cucina a 4 stelle, diciamo. Dunque la scuola italiana, potremmo dire, cerca di andare di pari passo con la scuola europea in generale, unendo studio ma in prospettiva di un lavoro, cosa molto importante nel nostro territorio, come lei diceva. La riflessione degli ultimi anni della scuola europea è stata quella di poter creare negli alunni delle competenze spendibili in tutte le circostanze dove andranno a operare, per cui si è passati da una visione della scuola dei contenuti ad una scuola del fare, del saper fare. E io dico sempre ai miei ragazzi, innanzitutto dovete saper fare, ma dovete saper essere, dovete saper inserirvi nei contesti lavorativi dove andrete ad operare, chiaramente.